Ciao a tutti e benvenuti nel primo ed ufficiale tutorial italiano di Aspire. Perché dico ufficiale? Perché ne ho visti parecchi di video, ma senza poi una seconda fine. Ecco, il mio goal sarà quello, spero anche di riuscire, di farvi vedere la teoria, quindi fare le cose con il software Aspire e poi con il router CNC metterle in pratica e farvi vedere le lavorazioni. Quello secondo me è la cosa più importante, vedere la realizzazione così da comprendere a 360 gradi tutto quanto. Ecco, chiudiamo subito la prefazione e iniziamo subito. Doppio clic. Una volta dato il doppio clic si aprirà questa interfaccia che è molto basilare, molto base e povera. D'altronde l'unica funzione che ha è quella di, lasciando stare i link, che non vi parlerò di ogni dettaglio, ogni cosa, altrimenti i video verrebbero da 2, 3, 4, 5 ore, quindi impossibile da terminarne uno. Allora, creiamo un nuovo file. Una volta cliccato il tasto crea nuovo file, ci si apre questa nuova interfaccia. Eccoci qua, quindi definiamo un po' le cose, definiamo un po' questa interfaccia e i comandi, quelli più importanti. Poi, come detto, non possiamo analizzare ogni comando, altrimenti ci vorrebbero o 100, molti di più, perché è veramente un software molto potente e chi ha la possibilità di sfruttarlo appieno e secondo me avrà veramente tante soddisfazioni. Venendo a noi, allora, come primo diciamo setup, perché come detto il software e la macchina stessa sono ignoranti, loro hanno solo bisogno di comandi, niente di più. Se noi sappiamo impostare le cose con un certo criterio, otterremo ciò che vogliamo, altrimenti le cose si complicano. Allora, con questo software, versione 10.512, che attualmente c'è la 11 e mezzo ormai, lasciando stare, abbiamo tre tipologie, diciamo, di lavorazione. Possiamo lavorare il nostro, diciamo, la nostra creazione, perché alla fine andiamo a crearla in tre modi. Da un lato significa solamente sulla faccia, diciamo così, immedesimandosi nella macchina, nel router, guardando dall'alto la macchina, il pezzo da lavorare che vediamo è la faccia in alto. Quindi possiamo lavorarla in un lato, altrimenti in due lati, significa che in poche parole, una volta fatta una lavorazione anche per completarla in 3D, si ha la necessità di capovolgere il pezzo per o farla speculare o per fare altre cose, non è detto che debba essere speculare. Comunque a noi non ci interessa perché iniziamo dalla base. E l'altra opzione è quella di utilizzare un quarto asse rotativo, che anche quella è una funzione in più. Poi anche in questa versione c'è la possibilità della gestione del laser, che anche quelle, come dicevo, le possibilità sono veramente tantissime. Iniziamo dalla base, perché giusto inutile arrivare alla vetta se non si è scalata la montagna. È il percorso ciò che conta, non la meta finale. E con il percorso, giustamente come ho fatto io e come hanno fatto tutti, perché nessuno è nato maestro con la conoscenza di cose impensabili, da arrivarci senza aver fatto la giusta esperienza. Quindi noi selezioneremo un lato
che in questo caso, vedendo il pallino blu, è già selezionato. La seconda cosa che faremo sarà quella di definire le dimensioni di lavoro, che ogni passaggio è molto ma molto importante perché determinerà tutto, diciamo, il calcolo, l'algoritmo che ha il software. Quindi se io dirò che il mio pezzo è, arrotondiamo, 100 mm in X e 100 in Y, 10 cm per 10 cm, oppure cosa sono in pollici diviso 2,5, più o meno sono 4 pollici. Noi avremo questo pezzo e la macchina farà tutti i calcoli su questa dimensione che gli abbiamo dato, perché è il pezzo che va a lavorare. Non sono queste le dimensioni della macchina, sono le dimensioni del nostro pezzo che abbiamo nella macchina. Poi lo step successivo sarà quello di dargli lo spessore in Z. Cosa significa? Niente, vediamo anche che abbiamo gli aiuti con i disegni a fianco ad ogni menu, ma su tutto il software, così è molto, diciamo, intuitivo. Delle volte anche come tanti comandi non vanno nemmeno spiegati perché si vedono ad occhio. Questo è il primo video, quindi vado un pochino più nel dettaglio. Lo spessore in Z è l'altezza del materiale, nulla di più. Noi possiamo dirgli che abbiamo 10 mm o 20 mm, dipende sempre dal nostro pezzo. Allora, io ho messo in macchina un pezzo di legno giusto per fare dei test da, se non erro, che in X è 300 mm e ha un'altezza di 140. Lo spessore del legno più o meno è 2 cm, quindi 20 mm. L'unità utilizzeremo i millimetri, perché utilizziamo i millimetri. Poi, step successivo, la posizione di 0. Cosa significa? Significa che la macchina, come detto e come ribadirò molte volte, è ignorante. Lei ha bisogno di sapere da dove iniziare a fare i conti. Quindi se noi settiamo il piano della macchina, significa che i 20 mm sono verso l'alto e lei inizierà tutto il suo conteggio dallo 0 del piano della macchina. Ecco, io questa strategia o questa tipologia non l'ho mai utilizzata per semplicità, perché poi è vero anche si possono trovare pezzi che invece di essere 20 sono 20 e mezzo o hanno altre, diciamo, misure, quindi è molto più conveniente iniziare a lavorare considerando il piano 0 l'altezza, la parte superiore del pezzo. Quindi metteremo in alto. Menu successivo, la posizione di riferimento. Cosa significa? Semplice, ribadisco lo stesso concetto, scusate se sono logoroico, ma è perché poi una volta fatti i primi passaggi viene tutto in automatico. Giustamente uno che è il primo approccio dice ma come faccio, come non faccio. È semplice, basta seguire e ascoltare bene e di sicuro chiunque può farcela. Se ce l'ho fatta io può farlo chiunque, ve lo assicuro. Quindi la posizione di riferimento sarà, che in questo caso lo vediamo qui con questo puntino rosso, sarà da dove il software, una volta elaborato quello che vogliamo fare, perché quello è uno step successivo, quindi anche questa funzione va elaborata in funzione di cosa vogliamo fare. Per tutte le lavorazioni, diciamo quelle più semplici, va benissimo dare il punto di riferimento dove si vuole, dove più ci si trova meglio. Solitamente io quando faccio le cose lo do al centro, ma in tante occasioni ho dovuto darlo anche nell'angolo in basso sinistro, perché al centro poi come prima lavorazione dovevo fare una tasca, mi si svuotava
la parte centrale, quindi cambiando l'utensile, il tool, il bit, chiamatelo come volete, non avevo più poi lo zero del pezzo. Dandolo nell'angolino riuscivo in ogni caso a dirgli il mio zero, quindi la parte in alto del pezzo è questa. Ecco, tutto qua. Per quello che faremo noi potremo dire, anche con il test che faremo dopo, lasciamolo pure in questo angolo, senza... ma come detto non cambia nulla, è solo una scelta da dove parte. Abbiamo anche la funzione usa offset se dobbiamo spostare questa posizione che a noi non interessa. Abbiamo la risoluzione del modello, che anche questa qua è, diciamo così, la rappresentazione grafica nella simulazione che farà poi il CAM per farti vedere la lavorazione effettuata. E abbiamo l'aspetto che è il colore, che anche quello non ci interessa. Adesso, dando l'ok, entreremo in una nuova interfaccia. 1, 2, 3, eccolo. Eccoci qua, siamo entrati nella nuova interfaccia. Qui vediamo il nostro piano, scusate, il nostro pezzo da lavorare, che gli abbiamo detto le dimensioni prima. Se ci siamo dimenticati andiamo su questa icona, imposta dimensioni, ok, e le rivediamo 300 mm x 140. Abbiamo i vari comandi, quelli semplici, con anche le cartelle importa vettori, importa immagini, taglia, copia, avanti e indietro. Poi c'è una piccola parte, diciamo, di CAD che ci serve per fare dei disegni, per fare delle scritte, diciamo anche delle tipologie di lavorazione, anche col texture, modificare le immagini, trasformarle in un vettore, ma anche quello lo faremo in un secondo momento. Diciamo che io con questo tutorial voglio farvi arrivare a una prima lavorazione che sarà una tasca con una scritta, nulla di più in questo momento perché step by step. Magari nel secondo tutorial questa scritta riprendendola potremo fare una lavorazione e ritagliarla e poi andremo avanti con tutti i vari step successivi a fare delle incisioni, a fare delle scritte, a fare degli intarsi. Un passo alla volta, è inutile che stia qui ad elencarvi perché non ho nemmeno io definito tutti i vari corsi o tutte le lezioni come farle. Un po' come verranno e un po' poi vedendo il riscontro anche di questo video. Ok, quindi vi faccio vedere un paio di cavolate. Facendo qua disegno un cerchio, noi possiamo dire in x e in y è la posizione da dove partirà a fare questo cerchio. Se noi gli mettiamo 0, vi faccio vedere 0, ok, che sono le coordinate, un raggio di 10, oppure possiamo definire il diametro di 20, facciamo anche di 50 mm, facciamo crea, lui ha creato il nostro cerchio in questo angolo. Per quale motivo? Perché se noi torniamo indietro, ve lo faccio vedere, abbiamo definito che qui è l'inizio di ogni conteggio del software, quindi per lui tutte le lavorazioni e tutte le coordinate come 0, 0 inizieranno nell'angolo in basso a sinistra. Bene, chiudiamo, annulla. Se vogliamo fare invece un cerchio spostato, mettiamo qui anche una distanza, vabbè 50 per non fare confusione, mettiamo 80, 80, gli diciamo crea, lui ci creerà un altro cerchio, eccolo qui. Se noi facciamo chiudi, si chiude questo help, questo diciamo wizard che alla fine sarebbe un menu velocizzato per farti fare qualcosa. Col tasto sinistro, che serve sempre a selezionare i nostri vettori, lo selezioniamo con un doppio clic, vedete? Cosa succede? Che questo vettore diventa modificabile. Se io volessi aumentarlo, aumento le dimensioni, in questo caso lo sposto, posso fare quello che voglio. Se voglio diminuire, giustamente perdo il rapporto che avevo prima, ma è giusto per farvi vedere un paio di cose. Selezionandolo col tasto cancelliamo. Poi abbiamo l'eclisse, il triangolo, la stella, le varie cose, il zig zag, gli archi, texture e insomma tutte altre funzioni. Abbiamo le funzioni di testo se vogliamo scrivere qualcosa. Ad esempio, questa è la scrittura, possiamo cambiare il font, ce ne sono, adesso ho cambiato
andiamo in giù, andiamo in giù, vediamo un attimino, anche questo, eccolo qui, possiamo dirgli in grossetto, in corsivo, ci sono, allineano al centro, a sinistra, l'altezza del testo, ci sono tutte, lo voglio fare da 50, cambia, è istantaneo, ogni comando 320 ve lo mostra subito. Eccolo qua. E poi ci dice sempre il punto di ancoraggio che è sempre determinato dal nostro punto X iniziale, da dove iniziamo. Se gli dico chiudi, lui mi ha elaborato il nostro testo, è sempre un esempio. Abbiamo la possibilità, anche il testo, se abbiamo delle forme da elaborarlo, che vada sopra, sotto, al centro. Ci sono tante funzioni che non ve le sto qua a spiegare perché basta giocarci un pochino, non ci vuole nulla di più. Quindi abbiamo la possibilità poi di fare anche attorno a questo testo, se noi volessimo fargli una cornice con delle lavorazioni, possiamo fare e creare. C'è questa parte, come detto, di CAD che ci aiuta alla realizzazione, proprio CAD, Computer Aided Design, che è un aiuto alla progettazione, nonché. Selezioniamo e cancelliamo perché a noi non ci serve nulla e non vi farò vedere le lavorazioni perché altrimenti creeranno solo che confusione. Poi abbiamo qua un trasforma oggetti, sposta, copia, ruota, specchia, ci sono delle varie funzioni anche per il centraggio, vi fa vedere la finestrella, ma sono tutte cose stupide che basta andare sopra con il puntatore che ci dirà cosa farà. Modifica oggetti, anche questo può essere utile, anche l'unisci vettori perché delle volte importi una scritta, ci sono i vettori che sono aperti, la si seleziona, si clicca e si chiuderanno, altrimenti non potremo lavorarli. Poi ci sono offset se dobbiamo fare copia matrice, quindi ti permette di copiare se hai da fare tante cavolatine tutte uguali. No, ci sono tutte le varie il nestling, come sì, alla fine annida oggetti è quello che ti raggruppa tutti gli oggetti che hai per salvare lo spazio, in poche parole. Ok, detto questa è la parte del menu, giustamente ci voleva una minima. Abbiamo poi in alto una vista 3D che giustamente adesso non abbiamo niente perché non abbiamo elaborato e deciso cosa fare, quindi non vedremo nemmeno la profondità del pezzo. Ok? Bene, nel menu sempre in basso abbiamo modellazione, anche questo è uno step successivo che qui entriamo diciamo nel 3D, nella modellazione, nel dare forma ai vettori, anziché fare lavorazioni chiamiamole da 2,D e mezzo, sono più performanti, si possono fare diciamo qualsiasi tipologia di lavorazione e anche questo lo vedremo in un secondo momento come modellare, come fare dei rilievi, come prendere un'immagine e creare un vettore tridimensionale. Sono tutte cose che vedremo. Poi clip art è una parte di menu se uno ha alla fine e si possono tirare dentro tante tipologie di lavorazioni di file già fatti. Poi c'è il layer che è diciamo la base di tutti i CAD che sono i piani alla fine di lavoro, perché se uno dovesse fare un lavoro complesso giustamente per organizzarlo bene si creano più layer, più piani, è come avere più progetti dentro ad un progetto dove puoi richiamarli e farli. È come diciamo così il file di Excel che sotto ci sono i fogli perché puoi dividere e pianificare, dopo puoi raggruppare tutto in uno, fare i collegamenti. Serve per le lavorazioni stupide, non si userà mai, ma quando uno deve fare una lavorazione complessa, anche un intarso su un tagliero con 5 tipologie di legno, giustamente queste 5 lavorazioni vanno suddivise e per non creare confusione nella progettazione, ognuno, diciamo, la soluzione migliore è cambiargli di layer così da non incasinare tutto su un layer. Ma vabbè, sono tutte cose che poi con esperienza ognuno si applica e ne trae vantaggio. Andiamo nel nostro disegno. Ok, poi qua sopra ci sono i 4 menu, vedi, sposta, che sono cavolate. E poi l'altra cosa importante, nel nostro menu di destra abbiamo l'impostazione delle lavorazioni. Qui ci riporta
ve lo clicco, la parte del materiale, come gli abbiamo detto, spessore 20 mm, che inizia a contare sempre nell'angolino, da dove inizia, dalla superficie. Qui la posizione del modello del materiale, se vogliamo dargli un gap per lavorazioni o iniziare più basso o più alto, da dove deve iniziare, ma sono tutte cose, diciamo, che vanno un po' oltre delle prime lavorazioni. Anche qui gap z rapidi ci dice l'altezza che deve cambiare nei millimetri alla fine per le velocità in affondo, e la posizione iniziale x, y che sono a 0, e il gap sopra il materiale che sarebbe di sicurezza, che ogni volta che la macchina, che la fresa, ipotizzando che sia a contatto con il materiale, e quindi va in giù per fare qualsiasi lavorazione, quando si deve spostare tornerà sopra 5 mm dallo 0. È un discorso di sicurezza, nulla di più. Allora, quello che vogliamo fare noi, come detto, è la lavorazione di una scritta. Andiamo a fare, che sarà questa operazione, il percorso utensile tasca oppure svuotatura, svuotare del materiale all'interno di una forma, di un vettore. Bene, bene, bene. Allora facciamo così. Noi possiamo andare dal menu qui, importa vettori, oppure anche dal file possiamo fare dov'è importa e ci dice anche qui vettori, che è la stessa cosa, nulla di più, ci sono i doppi comandi. Andando nel desktop io avevo fatto la scritta love, database, sì, perché ha più layer, con il tasto, cos'era? Ah no, scusate, no, sì, scusate, posso farlo, eccolo qui. Avete visto che era centrato, e adesso cliccando l'F9 mi si è centrato nel mio pezzo da lavorare. Vi dicevo questo perché io utilizzo Filmora per fare i video, e cliccando, se stai facendo il registro schermo anche da Filmora, cliccando l'F9 ti metti in pausa, quindi purtroppo quando si hanno tanti software per la testa si può avere un po' di confusione. Eccoci qua. Adesso vediamo la scritta tratteggiata. Per quale motivo? Perché è stata selezionata. Se cliccherò nello spazio vuoto lì, giustamente riappare come vettore nero. Per semplificare poi la lavorazione e la vista, io di solito utilizzo il dividi schermata, quindi mi fa vedere il mio file 2D sopra e la vista 3D sotto, e abbiamo anche qui, rotandola, vedete che ci dà il sistema di coordinate, che delle volte, anch'io quando lo metto al centro che rompe le palle, basta andare su visualizza, cos'è, disegno origine, la si clicca e non la vediamo più, che non ne abbiamo di bisogno. Ecco, ma è giusto anche tenerselo bene a mente, perché io in questo momento sono in casa, dopo quando andrò in laboratorio per fare il pezzo, giustamente non avrò questo PC, mi salvo il file e lo uso nell'altro computer in laboratorio. Devo ricordarmi bene che gli ho detto inizia a contare da questo punto, perché quando azzererò la macchina gli dirò inizia da lì. Sono tutte cose che poi con l'esperienza si fanno, sempre giustamente ci vuole l'attenzione. Allora, come detto, vedete, cliccando io ho tenuto il tasto sinistro, ho trascinato la finestrella, ho selezionato dei vettori. In questo caso, per quello che dobbiamo fare, quindi una tasca, non possono esserci vettori aperti, quindi dobbiamo chiuderli. Tranne la O, vedete che è un vettore chiuso, perché cliccandolo sopra è tutto chiuso. Cosa facciamo? Quindi seleziono tutto, premo il tasto maiuscole, Shift, adesso ce l'ho premuto, e clicco una volta il sinistro, quindi ho deselezionato un oggetto, perché questo software ragiona che se tu devi selezionare o deselezionare gli oggetti, i vettori, qualsiasi cosa, devi tenere premuto Shift se ne hai di più. Se ne hai uno, basta un clic. Quindi gli diciamo vettori aperti, me lo dice, gli dico unisci e chiudi. Adesso cliccandolo, avete visto? Se io lo clicco qua, adesso è diventato tutto un vettore. Arrivato mi dice aperti uno, delle volte può capitare, adesso l'ho chiuso
con questo comando unisci e chiudi i vettori spostando i punti finali da un punto comune. Se io vado nuovamente qua mi dice chiusi. Ok, sono cavolate, altrimenti non ti permette la lavorazione, nulla di che. Bene, quindi ipotizzando che io metta la scritta al centro e voglio farla al centro del mio pezzo, come ho detto io ho uno scarto, quindi la farò lì. Allora, che facciamo? Selezioniamo i due vettori e ci spostiamo adesso in questo bel menu che la parte superiore sono le funzioni di lavorazione, che è, ve le dico velocemente, la prima è il profilo, la seconda è la tasca, la terza serve per fare un sistema di foratura. Mi è capitato di usarlo anche questo quando si hanno da fare vari fori e anche questo c'è la sua funzione. Poi abbiamo il milling toolpath, questo qua proprio non me lo ricordo. Poi abbiamo per fare le incisioni rapide, sarebbe il maschio e la femmina per gli intarsi, che io non li ho mai usati perché ho sempre utilizzato un'altra tipologia che è 10 volte più ottimale, utilizzando l'incisione, facendo il maschio e la femmina, creandomi due layer. Ma li vedremo e ve lo dico perché giustamente dopo molti anni come tipologia vai 10 volte meglio. Poi abbiamo il V-Carve, che anche questo c'è nella versione 10, perché nella 9.5 non c'è, che ci permette di elaborare le foto, anche questa è veramente una figata. Abbiamo questo percorso che si chiama scanalatura, la chiamano scanalatura, ma è, adesso non mi ricordo in inglese, ma è veramente fantastico, ti permette alla fine, se tu avessi una linea dritta, di dirgli inizia da qua, da zero, con una fresa ball nose, quindi arrotondata sotto, e mi arrivi alla fine che vai sotto di 10 mm e ti fa questa scanalatura, diciamo, graduale in profondità, che dopo puoi creare anche tu, è una specie di texture, puoi creare delle lavorazioni molto belle. Poi abbiamo anche questo per le scritte, abbiamo qua il percorso stampaggio, quello anche il chaffer qua, Tolpat, che sarebbe alla fine per gli angoli, perché giustamente avendo la fresa è rotonda io non posso andare a fare un angolo interno, l'esterno sì ma l'interno no. Poi abbiamo per le lavorazioni in 3D quello di sgrossatura e quello di finitura. Abbiamo il cuore, come ho sempre definito, perché gli utensili, le nostre frese sono il cuore di tutto, perché è quello che mette a contatto il nostro progetto con, diciamo, la macchina e il pezzo da lavorare. E poi ci sono qua le varie cavolate, mostra, no, tempo macchina, le anteprime. Ok, noi gli diremo crea una tasca. Eccoci qua. Sempre vedete con quel disegnetto lui ti fa vedere e ti dà quell'help, quel piccolo aiuto. Ti dice start dip, significa da dove deve iniziare la macchina. Se noi gli diciamo 0 significa, vedendo sotto la lavorazione, che lei inizierà a contare da lì sopra. Dopo vi spiego un'altra cosa. E come si chiama? Il cut dip sarebbe la profondità di taglio, significa quanto in questa cosa che vuoi svuotare, in questa tasca, quanto vuoi andare sotto. Ecco, ricordiamoci che noi abbiamo un'altezza del materiale. Se io ho il materiale 10 mm e gli dico, anche qui faccio un esempio, vai sotto, è che non voglio creare il calcolare, gli dico vai sotto 25, lui andrà, ti dà un errore perché ti dice ehi attento, non puoi andare sotto. Dopo ve lo faccio vedere una volta creata la simulazione e ci mettiamo un attimo. Ti dà l'errore, quindi, ma tu puoi anche ovviare questo errore perché la macchina è stupida, ti dice ehi attento perché se tu vai sotto giustamente se c'è il piano della macchina lo buchi, spacchi, fai casini. Ma giustamente se te gli dici no, non me ne frega niente, va bene così, perché ad esempio come io nel centro della macchina ho dello spazio, io posso andare sotto lo 0. Quindi come tutto quanto ci vogliono le giuste attenzioni. Allora, essendo che è la prima lavorazione, gli diciamo una profondità di 2 mm. Essendo che è la prima lavorazione, gli dirò, e qui c'è il settaggio quello originale in pollici,
gli dirò seleziona, qui si apre il database di tutti gli utensili. Sopra chiudo subito il menu che è gli utensili diciamo in pollici e metterò, ci sarebbe il metric originale e i MyBit che sono le mie frese, ok? E devo ancora compilarlo perché ho fatto un po' di acquisti con tutte le frese, il software l'ho installato da poco, quindi perché prima utilizzavo vCarve. Bene, allora gli dirò, in questo caso in macchina ho, vedete non è ancora giusto, ho una fresa da 4 mm, quindi andiamo qua, che gli dico subito il nome corretto, la fresa è a candela per fare la svuotatura, il diametro gli ho detto che è 4 mm, vediamo la D, numero scanalature non interessano, profondità di passata. Ecco perché la prossima volta o quella successiva, penso quella successiva, farò diciamo una lezione dedicata al database utensili perché lì è il cuore della macchina, sono le impostazioni che poi determinano tanti fattori, dalla velocità di esecuzione e dal, diciamo così, da quanto vogliamo far durare i nostri utensili visto che costano un botto. Allora, noi gli diciamo 2 mm come profondità, il passo laterale significa che una volta che va giù quanto si può spostare prima di fare l'altro passaggio. Ecco, non deve mai superare il 50%, altrimenti ti lascia il bordo e viene fuori una lavorazione molto brutta. Un 40% va più che bene. Abbiamo la velocità del mandrino, a me non interessa perché non è comandato dalla scheda ma è comandato manualmente avendo il mandrino diciamo con il variatore di velocità dei giri, quindi non mi importa, altrimenti giustamente se fosse comandato in PWM mi va a modulare, come si chiama, in base al valore che gli do il numero di giri del mandrino all'inverter. Abbiamo l'unità di avanzamento, che anche questo qua è il cuore, millimetri in secondi, che significa? Poi abbiamo millimetri minuto, metri minuto e poi abbiamo i pollici. Noi facciamo allora giusto per metri al minuto. Ecco, metri al minuto che significa lo spostamento che fa la macchina in un minuto. Quell'asse, prendiamo l'X ad esempio, per spostarsi in un minuto quanto deve andare di velocità e qua glielo diciamo. È sempre anche questa qui una cosa, millimetri al secondo, giustamente se io metto conto tondo 10, faccio millimetri al secondo, per sapere al minuto devo moltiplicare per 60 e avrò come valore 600. Noi, visto che non ci interessa, vogliamo andare anche a 600, mettiamo 15 che è 900 vuol dire un metro, quasi un metro al minuto, è una velocità molto, diciamo, lenta e blanda, che poi anche lì va tutto quanto ponderato in base a quale lavorazione vogliamo fare. Abbiamo la velocità di affondo, anche questa significa quando l'asse Z va in giù, inizia a lavorare fino a dove gli abbiamo detto, se vai a meno 2 andrà a meno 2 a quella velocità che è impostata qui, che poi è da questa tabella qui che la macchina calcola le velocità, che è il software. Gli diciamo applica, seleziona questa fresettina. Ok, ce l'abbiamo qua. Le altre le rimuoviamo perché non ci servono a meno di nulla, che questa va più che bene. Poi anche qui abbiamo Edit Pass, che sarebbe se uno volesse o avesse più profondità, vi apro la finestrella, può editare le passate. Se io anziché aver scritto 2 mm di profondità gli avessi detto 10 mm, ok? Nel valore della fresa è impostato a 2 ogni affondo, farà 5 passaggi, ma a noi in questo caso non ci interessa. Poi possiamo anche determinare la passata imposta spessore e passata finale se vogliamo lasciargli del sovramateriale per dare l'ultima passata appena appena una pelata per farlo venire meglio, ma quelle sono tutte cose che si fanno con calma, con esperienza, ma a noi non importa, ok? Quindi la chiudiamo, diamo ok. Poi magari in altre lavorazioni possiamo riprenderlo perché può essere che per qualche motivo c'è una lavorazione molto lunga e uno vuole settarle manualmente queste passate anziché fargliele fare in automatico. Qui abbiamo l'offset
diciamo, la tipologia che userà la fresa per lavorare, oppure raster, che vuol dire avanti e indietro, mentre questo è una tipologia circolare. Climb in senso orario e convenzionale antiorario, ok? Io ho sempre lasciato come lavorazione orario, però su delle cose che ho fatto in alluminio, piccole finiture, sono andato per lavori di spalla, sono andato meglio antiorario. Anche queste qua sono cose che piano piano e con l'esperienza ognuno decide la sua strategia, non c'è diciamo così una legge che dice no, tu devi usare, altrimenti non avrebbero messo la possibilità di scegliere, ok? Poi abbiamo anche qui il menu ramp, se uno vediamo il disegnetto dell'utensile per fargli fare diciamo così l'affondo più morbido, se uno avesse frese grosse e vuole fare esportazioni più importanti è conveniente, o se uno anche il contrario avesse delle frese talmente piccole e delicate e vuol far sì che anziché di fare un affondo diretto lo faccia graduale, utilizzerà questa funzione. E poi vabbè, le altre cavolate, cavolate, cavolate che non servono a nulla. Bene, quindi il nome del file, che sarà quello che poi esporteremo, gli diciamo calcola. Eccolo qua. Lo vediamo qua sotto, vediamo qua in alto tutte le frecce simboleggiano il percorso che farà la fresa, sempre all'interno del vettore. Volevo zoomarvi un attimo ipotizzando una cosa: se io avessi avuto questo raggio molto piccolo, giustamente la fresa non ci sarebbe arrivata e lì non avrebbe fatto la lavorazione. Quindi anche la scelta delle frese e il dimensionamento vanno in funzione di ciò che si vuole fare, perché se questa scritta anziché essere 15 cm fosse 5 cm di larghezza, non potrò mai utilizzare una fresa da 4 mm, dovrò usare quella da 1, altrimenti non riuscirò a scavarla internamente, perché quella da 4 sarebbe troppo grande e i dettagli verrebbero male. Ma poi anche lì con le simulazioni, fortunatamente, possiamo vedere effettivamente cosa uscirà dal nostro pezzo. Lo vediamo qua sotto nel 3D, ok? Allora, una volta selezionato lo vediamo qui, abbiamo qui l'anteprima percorso, qui c'è l'anteprima, un'altra piccola cosa. Io ho usato qua tinta unita, possiamo utilizzare anche il colore del legno, queste sono tutte cose e cavolate impostabili che non sto qui a farvi il tutorial sul cambia colore, fammi vedere questo che è giallo, che è rosso, ecco colore a riempimento, facciamolo adesso giallo per quando vedremo che sarà giallo. Cliccando sull'anteprima, lui in mezzo secondo, in qualche millisecondo ci farà vedere la lavorazione, mentre cliccando il play potremmo anche determinare una velocità per vedere la simulazione. Lo lasciamo così a metà, giusto da vederla meglio. Dopo, come tutto, fatti i primi esercizi, giustamente uno, adesso è solamente una cosa visiva, clicca in un secondo e vede subito. Noi lo lasciamo così. Poi abbiamo l'anteprima anche di tutti i percorsi, perché su tante lavorazioni può esserci che si cambia l'utensile, che si fa quello di sgrossatura più grande, come abbiamo visto anche prima in impostazione, e poi si va su quello più piccolino, anche per le finiture o per fare le cose 3D, si fa con una fresa a candela e poi si va con una ball nose per fare la finitura. Ma sono tutte cose che vedremo in un secondo momento. Allora gli diamo un play. Oh, sì, sono andato un pochino lento, ma tecnicamente si può anche modificare finché sta andando. Vedete? La fresa, zoom. Ah no, ecco, una cosa. Finché fa la simulazione non si può zoomare. Deve rimanere così, si può solo cambiare la velocità. Adesso l'ho velocizzato un pochino di più. Adesso state vedendo cosa farà la macchina. La fresa che percorso farà. Ora siamo in questa parte, adesso sta facendo, vedete sotto la V, sta facendo la E, torna dentro e vedete seguendo le frecce tutto il percorso che farà. Sempre come vi ho detto con una profondità di 2 mm. E se noi poi vogliamo cambiarlo,
che è anche quello, eccolo qua, vedete? Se noi volessimo cambiare questa profondità, e è una cosa molto bella perché chiunque può cambiare idea o può aver commesso un errore, ci basterà, beh qui se chiudiamo, ritorniamo al menu di prima, ma con un doppio clic sul file, sul nome del file che abbiamo creato, ci si riapre la finestra. Ipotizziamo, adesso vi faccio un paio di cose abbastanza veloci, tanto per farvi vedere, che io volessi andare giù di 6 mm, gli dico subito calcolate, ok, faccio il play, quello veloce, facciamolo così dai, veloce al massimo, senza, eccolo qui, avete visto la profondità che non è più la stessa, che è cambiata? Mentre prima era 2 mm, adesso ho fatto 3 passaggi. Gli faccio chiudi, ritorno nell'utensile, edit passate, quello che vi dicevo prima. Se io clicco, vedete, questi sono i 3 passaggi, questa è la fine del materiale, scusate, della profondità dei 6 mm che abbiamo impostato noi. Ci ha detto 2, 4, 6. Noi anche a queste velocità possiamo cambiarle senza tanti problemi, basta editare con doppio clic, si va qui, si dice io voglio la prima passata a 1 millimetro, applica e lui mi farà la prima a 1 millimetro, la seconda me la farà da 3 e la terza da 2. Ecco, vi dico una cosa molto ma molto ma molto importante. Quando ci si mette le mani su certe cose che non si conosce e che, come tutto, si fanno manualmente, bisogna avere delle conoscenze in più. Vi spiego il perché. Se lui elabora in automatico, i calcoli li fa giusti. Una volta che noi vogliamo avere il sopravvento, quindi vogliamo editarli manualmente, ci assumiamo la responsabilità di ciò che facciamo, su tutto nella vita. Quindi, modificando questa tabellina, come vi ho detto, cosa succede? Che la prima passata la fa 1 mm, ma la seconda la fa da 3 mm. E allora anche lì la domanda è, allora per la mia macchina io la conosco, la uso da anni, posso dire sì, è robusta, riesce tranquillamente ad affondare 3 mm e lavorarli senza nessun problema. Però se la macchina fosse più piccina, un po' più docile, i 3 mm con una fresa da 4, cosa succede? Che mi vanno in stallo i motorini. I motorini passo passo non ce la fanno perché sono piccoli, da 1,5 N, non hanno quella forza da riuscire. E questo valore qui determina, come detto, diciamo così, cancella l'impostazione dell'utensile perché poi diventerà questo, diciamo, che ha la priorità. Se io avevo impostato nell'utensile scendi a 2 mm a passata, è se fai poi tutti i calcoli automatici, ma una volta che passo nel manuale, lì sono cazzi miei, ok? Quindi anche qui facciamo così, elimina tutte le passate. Oh santo cielo, avete visto cosa ho fatto? Eliminando tutte le passate significa che ne fa una sola da 6 mm. Vi posso assicurare il 100% di tutte le macchine in questo caso, perché in questo caso, tra virgolette, non c'entra più la robustezza della macchina, perché lei sarà più dura, diciamo così, dell'utensile, mentre su cose che l'utensile può reggere, diciamo, questo paragone, ma se io vado giù di 6 mm e poi la faccio partire in X o in Y per la lavorazione, purtroppo lei è 6 mm dentro e appena parte si spacca la fresa, ok? Quindi facciamo annulla, edita passate, mi rimangono 3, vedete? Perché gli ho detto annulla, mentre se gli dico ok, giustamente mi dice falle così. Se questo lo sposto, gli do 1 e gli dico ok, ve lo faccio rivedere, riedito, ah no scusate, quando si editano è perché la velocità, devo dirgli applica e poi gli dico ok, rientrando edita passate, lui giustamente l'ha preso e mi fa questi passaggi. Ok, elimina tutte passate, ok, però non gli ho dato applica, guarda che vi sto facendo un test, ok ragazzi? Quindi facciamo mantieni profondità passata utensile esatta, anche qui si può fregare, si può definire la parte materiale, ma vabbè, sono tutte cavolate che uno ci può giocare, ma state molto attenti perché come detto
Quando passate nella funzione manuale lì sono cazzi, ok? Benissimo. Abbiamo visto che siamo andati sotto. Se io volessi andare sotto ancora posso dirgli 10 mm, ipotizzando che la fresa ce la faccia. In questo caso la mia no, perché avendo un codolo da 6 non ha la profondità. Sì, forse ci arriva a 10, mettiamo dai 18 mm. Diciamo, calcoliamo, facciamo l'anteprima, quella velocissima, eccola qua, 1 2 3, lei è andata sotto, avete visto? Eccola qui. Ecco, questo è un fattore molto ma molto bello, perché possiamo vedere sempre la simulazione di cosa succederà, e da lì giustamente, se uno ha fatto un errore, si capisce, mettiamola così, non ci sono, si riesce a capire. Visto che è love, facciamo questo rosso, dai. Va bene. Adesso riprendiamo, che dopo, essendo che non ho voglia di star lì una valanga di tempo per nulla, vedi, avendo già messo 2 mi ha già preso una passata, mentre con quella, anzi facciamo chiudi, rilasciando quella da 18, mi ha detto 9 passate, ok? Io gli dirò 2 e già me l'ha presa una passata. Faccio calcolate, andiamo su ripristina anteprima, reset, ritorna tutto vergine, ok? E facciamo un bel play. Eccolo qua. Come vi ho detto, se vogliamo vederlo con il legno, eccolo qui, anche qui colore materiale, e lo vediamo con la tipologia del legno. Va bene? Sono tutte cavolatissime che non importano. Vediamo, a me piace il blu, questo blu, eccolo, però non lo so, nella simulazione non viene un bel blu come piace a me. Quindi lo lasciamo rosso, che mi piace di più. No, dai, rosso. Eccolo qua, facciamo chiudi. Ecco, una volta deciso e che siamo sicuri, quindi sempre doppio clic rivediamo cosa gli abbiamo detto di fare, ci resta che da esportare questo file, trasformarlo in un file G-code per la macchina. Ok? Quindi andiamo su salva, ci si apre questa finestrella, qui abbiamo da scegliere il post processor, che sarà quello che andrà a scrivere e definirà il file G-code. Diciamo così che nella grandissima maggior parte dei casi, se non più non si vanno su macchine più complesse col quarto asse con altre, o col quinto asse in altre funzioni, il classico Mac 2/3 ARCS in millimetri va più che bene. E dirò salva percorsi, mi dirà dove, lasciamo nel desktop, tasca 1, o se vogliamo scriviamo script love, tasca, che almeno ci capiamo, ops, eccolo qua, scritta love task, facciamo salva. Un'altra cosa molto carina è, e diciamo così, fondamentale, perché finché si fanno cose da pochi minuti è lo stesso, ma se io dovessi fare un rilievo 3D, e lì stiamo parlando anche di 4 ore di lavorazione, quindi è un dato molto importante. Andando col puntatore sopra il nome del file, possiamo vedere, diciamo che ci dà un'anteprima della tempistica di lavorazione avanzamento a fondamento, il mandrino, la profondità massima che ci dice 2 mm, tempo stimato 4 minuti e 40. Quindi con queste velocità, con un solo passaggio, per fare questa scritta, come abbiamo detto, circa da 15 cm per 7, più o meno 16, adesso non sto nemmeno lì a misurarla, ci vorranno 5 minuti. Ok? Bene, e spero di non essermi dilungato, ma è giusto come primo tutorial analizzare un attimino più a fondo qualche comando. Poi nel prossimo saremo un pochino più veloci. Ragazzi, spengo, copio il file nella chiavettina e vado di là al laboratorio e facciamo questa piccola lavorazione. Ok? Datemi un attimo, state in linea. Qua chiudiamo, che a noi non ce ne frega nulla. Salvare non vogliamo salvare. Eccolo qui. Dai. Eccoci qua. Salutiamo il papà di Billy. Come detto nel video precedente, è il papà del teschietto
e salutiamo Billy. Ciao Billy, che è il mio compagno. Guardate che lustro, bellissimo. Allora, cosa ho fatto? Ci troviamo qua. Questo è, che si vede il flash, è la parte del software della macchina. Come dicevo, CNC Planet. Allora, se vedete, queste sono le coordinate che abbiamo detto noi per fare partire, diciamo, tutto il calcolo del percorso utensile. Adesso ho azzerato, vediamo i tre assi, li ho messi tutti a zero con questo comando. Dalla parte di qua vediamo tutto il G-code, vediamo che ci dà dei dettagli, la larghezza del materiale, diciamo la profondità, l'altezza, ci dice scritta love task, la data, ci sono diciamo i vari, e poi iniziamo dal T1 M6 che accendi mandrino e iniziamo fino che c'è una bella sequenza di 5 minuti, se ve li... eccoli qua, vabbè. Questo sarà il percorso. Ok, cosa ho fatto? Sono venuto in macchina. Ah, quello là dietro era un half tone che avevo fatto per la mia piccola. Un test, vedete? Che poi cambiando è una lavorazione bellissima. Adesso ne ho un paio anche da fare e quindi ne approfitterò per fare un bellissimo tutorial. Cosa ho fatto? Sono venuto qui nel pezzo della macchina che per me, come ho detto, la X è in questo lato, la Y e l'asse Z. Sono andato lì e gli ho detto: bene, per me lì è il tuo zero, è da lì che devi iniziare a contare. Se io volessi, che è il zero del progetto, lo posso spostare e dire inizia nell'angolo di qua, di qua. Se avessi messo all'inizio progetto inizia dal centro, cosa facevo? Prendevo il mio righello, tracciavo due rette negli angoli e trovavo il centro e da lì mi sarei azzerato con l'utensile e da lì sarebbe partita tutta la lavorazione, qualsiasi tipologia di lavorazione. In questo caso, giusto per fare il test, ho deciso di metterlo nell'angolo, quindi noi adesso, una volta che daremo play, la macchina inizierà da lì e si sposterà in base, come abbiamo visto prima, alla simulazione. Portate pazienza, abbasserò anche il volume poi, perché giustamente fa casino, adesso è tardi, che sono le 10:30, quasi 11 di sera, quindi speriamo che non mi suonano il campanello i carabinieri, ma dai, vabbè, in 5 minuti non fanno nemmeno in tempo uscire. Ok? Iniziamo subito. Ecco, per fare lavorazioni come queste, con aspirapolvere, giustamente ci tuteliamo un pochino. Lavorazioni molto più impegnative, io avevo, come detto nel video precedente, tutto il sistema aspirante sopra per non creare polvere, perché vi posso assicurare che senza quello nel giro di un po' di lavorazioni vi troverete polvere ovunque, in ogni angolo, anche sopra negli accendini, dappertutto. Ma per fare queste cosette va più che bene. Quindi siamo pronti, ci spostiamo con il mouse su play e partiamo. 1, 2, 3, let's go.
Eccoci qua. Allora sì, devo dirvi, difatti non sono stato lì, ma se vedete la fresa non sono stato a cambiarla, è una molto vecchia e consumata, quindi è giusto che faccia queste brutte lavorazioni, e oltre al legno che è anche un legno un po', non è molto né asciutto, è un po' troppo morbido e umido, ma va più che bene. Allora, in questo caso che facciamo? Gli diamo, se vi faccio vedere anche con un piccolo colpettino, adesso se mi date un attimo perché con la mano non ci riesco, gli diamo un colpetto con la carta vetrata, datemi un attimo che lo riprendo subito il video. Eccoci qua, adesso gli ho dato una piccola carteggiata, vediamo, questa qua è la sfumatura del legno, e così potrete vedere bene la scritta. In questo caso, come abbiamo detto, abbiamo fatto una svuotatura. Ecco, ve la faccio rivedere anche da qua. Le misure, come avevamo detto, vediamo se ho il mio vecchio righello, circa iniziando da lì a 0 finendo in qua siamo a 20 cm per più o meno per 6 mm, sì scusate, 6 cm. Ecco, questa è solamente una svuotatura. Poi giustamente nel prossimo video faremo l'opposto, da un pezzettino di multistrato ricaveremo la scritta, ok? Ad esempio, se uno volesse, questa potrebbe essere, come si dice, lavorata esternamente o fatto un bel percorso, una bella cornice per fare un quadrettino, potrebbe essere riempita con della resina, lasciata al naturale con un po' d'olio che diventa molto molto bella. Uno potrebbe metterci 4 gancetti e potrebbe farlo diventare una lavorazione così semplice, un bellissimo portachiavi da appendere in casa. Ecco, come detto, e ve l'ho detto anche prima all'inizio come prefazione, le lavorazioni e la fantasia, diciamo, che uno può avere può fare qualsiasi cosa, veramente qualsiasi cosa. Eccoci qua. Io vi ringrazio per la visione, complimenti se siete arrivati fino alla fine, perché penso che almeno più di un'ora di sicuro sarete stati incollati a vedere, skippando ogni tanto, ma purtroppo questi sono i passaggi, non è che possiamo... che vedevo di bisogna fare questi passaggi. È logico che se io avessi dovuto farlo con l'esperienza che ho per elaborare, ci si mette, quello che vi ho fatto vedere, ci si mette 5 minuti per fare la lavorazione, avete visto 5 minuti, quindi aggiungiamo, accendi la macchina, sistema due cose, in 15 minuti, anche per fare, adesso vi dico, anche un percorso veloce o un taglio esterno, altri 5 minuti, una bella lavorazione lavorando con la macchina, come abbiamo visto, molto, non molto lenta, ma giusta, blanda, diciamo un andamento molto così blando, anche in una mezz'oretta uno può fare delle cose veramente, veramente belle, molto, molto belle. Sta sempre a noi e alla fantasia che abbiamo e poi a quanto andremo a fondo a conoscere il software, perché più lo conosceremo, più avremo la possibilità di sperimentare nuove tipologie di lavorazioni, contornature, ma si può fare texture, anche fare una scritta così alta, bassa, si può fare veramente quello che si vuole. Ecco, ragazzi, grazie a tutti, vi aspetto per la seconda lezione, dove vi posterò il file in XF per chi volesse, come si dice, provare. Se invece lo volete adesso, quando lo caricherò lo metterò su Google Drive e vi lascerò libero accesso al file di XF. Tanto a me non cambia nulla, non c'è niente da nascondere, sono cose molto molto sciocche. Ecco, fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate. Spero che vi sia stato utile, perché come vi ho detto, quello è il goal, è l'obiettivo, è quello di trasmettervi e insegnarvi qualcosina. Spero di fare del mio meglio. Se avete qualcosa scrivetelo nei commenti, se avete piacere iscrivetevi al canale e tante care cose e al prossimo video. Ciao a tutti e ciao Billy, see you soon.